Allora, ecco me nei ricordi. Non è cambiato niente. Però tutto mi sembra più piccolo. Rodolfo, ma scusami per prima. È che io ti voglio bene. Io ti ammiro, Rodolfo. Farei qualsiasi cosa per te. Tu sei diventato un grande. Il mio fratellino è diventato un grande. E io invece. Tu invece cosa? Non ho combinato niente. Vabbè. Tu hai una famiglia. Un lavoro vero, sicuro. E vivi nella nostra terra. Ti sembra niente questo? Buongiorno, signore. Barone. Sono così contento di vedervi. Ve lo ricordate? Eh? Il nostro Rodolfo. Certo che ve lo ricordo. E vi aspettavo con ansia. Ricordavo un bambino e mi ritrovo di fronte il più grande divo dello schermo. Rapporto un bambino. E vi aspettavo. E vi aspettavo un bambino. E vi aspettavo. Grazie a tutti.